こんにちは、猫屋敷肉球です。今日はイタリア語の直接方言在形動詞を学びましょう。何回もリピートすることで自然に覚えることができます。寝ながらや散歩やウォーキングの時などに気軽に聞いて覚えましょう。Aprire. Io apro. Tu apri. Lui lei apre. Noi apriamo. Voi aprite. Loro aprono. Chiudere. Io chiudo. Tu chiudi. Lui lei chiude. Noi chiudiamo. Voi chiudete. Loro chiudono. Sedere. Io siedo. Tu siedi. Lui lei siede. Noi sediamo. Voi sedete. Loro siedono. Stare. Io sto. Tu stai. Lui lei sta. Noi stiamo. Voi state. Loro stanno. Sapere. Io so. Tu sai. Lui lei sa. Noi sappiamo. Voi sapete. Loro sanno. Pensare. Io penso. Tu pensi. Lui lei pensa. Noi pensiamo. Voi pensate. Loro pensano. Vincere. Io vinco. Tu vinci. Lui lei vince. Noi vinciamo. Voi vincete. Loro vincono. Perdere. Io perdo. Tu perdi. Lui lei perde. Noi perdiamo. Voi perdete. Loro perdono. Chiedere. Io chiedo. Tu chiedi. Lui lei chiede. Noi chiediamo. Voi chiedete. Loro chiedono. Rispondere. Io rispondo. Tu rispondi. Lui lei risponde. Noi rispondiamo. Voi rispondete. Loro rispondono. Aiutare. Io aiuto. Tu aiuti. Lui lei aiuta. Noi aiutiamo. Voi aiutate. Loro aiutano. Piacere. Io piaccio. Tu piaci. Lui lei piace. Noi piacciamo. Voi piacete. Loro piacciono. Baciare. Io bacio. Tu baci. Lui lei bacia. Noi baciamo. Voi baciate. Loro baciano. Mangiare. Io mangio. Tu mangi. Lui lei mangia. Noi mangiamo. Voi mangiate. Loro mangiano. Bere. Io bevo. Tu bevi. Lui lei beve. Noi beviamo. Voi bevete. Loro bevono. Aprire. Io apro la porta. Tu apri la finestra. Lui apre il libro. Noi apriamo la porta. Voi aprite le finestre. Loro aprono i libri. Chiudere. Io chiudo la porta. Tu chiudi la finestra. Lui chiude il libro. Noi chiudiamo l'ufficio.
Voi chiudete le tende. Loro chiudono il negozio. Sedere. Io siedo sulla sedia. Tu siedi vicino a me. Lei siede accanto a lui. Noi sediamo al tavolo. Voi sedete in prima fila. Loro siedono nel parco. Stare. Io sto bene. Tu stai a casa oggi. Lei sta in piedi. Noi stiamo insieme. Voi state tranquilli. Loro stanno giocando. Sapere. Io so la risposta. Tu sai parlare inglese. Lui sa tutto. Noi sappiamo la verità. Voi sapete come fare. Loro sanno cantare bene. Pensare. Io penso a te. Tu pensi sempre al lavoro. Lei pensa di andare in vacanza. Noi pensiamo di partire domani. Voi pensate troppo. Loro pensano al futuro. Vincere. Io vinco la partita. Tu vinci sempre. Lui vince il premio. Noi vinciamo il torneo. Voi vincete facilmente. Loro vincono ogni volta. Perdere. Io perdo sempre le chiavi. Tu perdi tempo. Lui perde la pazienza. Noi perdiamo la partita. Voi perdete spesso. Loro perdono tutto. Chiedere. Io chiedo un favore. Tu chiedi informazioni. Lui chiede aiuto. Noi chiediamo un consiglio. Voi chiedete troppo. Loro chiedono spiegazioni. Rispondere. Io rispondo alla domanda. Tu rispondi al telefono. Lei risponde con calma. Noi rispondiamo subito. Voi rispondete correttamente. Loro rispondono insieme. Aiutare. Io aiuto mio fratello. Tu aiuti tua madre. Lei aiuta il suo amico. Noi aiutiamo i vicini. Voi aiutate gli studenti. Loro aiutano tutti. Piacere. Io piaccio a tutti. Tu piaci molto a lei. Lui piace a sua madre. Noi piacciamo agli amici. Voi piacete ai bambini. Loro piacciono a tutti. Baciare. Io bacio mia moglie. Tu baci il tuo ragazzo. Lei bacia il suo cane. Noi baciamo i nostri figli. Voi baciate i vostri genitori. Loro baciano le loro nonne. Mangiare. Io mangio una mela. Tu mangi il pranzo. Lei mangia la pizza. Noi mangiamo insieme. Voi mangiate troppo. Loro mangiano il dolce. Bere. Io bevo acqua. Tu bevi vino. Lui beve succo d'arancia. Noi beviamo il caffè. Voi bevete la birra. Loro bevono il tè.